... Bellissima, spettaccia, bella, regolì, magnifiche. Bellissima, spettaccia, bella, regolì, magnifiche. La sposa lo va a... No, no, scusa, lo sposo dov'è la sposa? Ma che cazzo lo so? Bellissimi i buchetti. Non mi chiedo, no, se tu... Non penso. Hola mai? Hola mai, è andato. Ah sì. Ah, ma...